Vabbè, partia, vai, accendi. Show! Boom! Show! Boom! Totodom! Boom! Show! Boom! Yaoi! E stavo! Oh, stava spezzendo! Eh, eh, ma steliciste! La torta! La torta! La torta! La torta! Vai! La torta! Ok, come on va fa? La torta! Iè prima che tu vai... Tam, tam, tam... Boom! Aspetta! Non è giù! Non è giù! Non è giù! Show! Tom! Tom! Boom! Boom! Hooray! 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 Hooray!